Nel vasto panorama dei personaggi iconici dei giochi di ruolo, pochi riescono a catturare l'essenza della contraddizione come Cuore Oscuro. Questo personaggio, rappresentante dell'adulta di Char e della scuola dell'inganno, incarna la massima mai farsi ingannare dalle apparenze. Nell'approfondire la personalità e le scelte di Cuore Oscuro emerge una figura intricata che attrae per la sua predisposizione agli inganni e allo stesso tempo respinge l'approccio diretto e l'invasione della sua privacy. Cuore Oscuro, seguace di Char, della notte dell'oscurità, è una adetta dell'inganno. Questo legame influisce profondamente nella sua personalità e nel suo comportamento. Apprezza l'arte degli inganni, delle truffe e delle estorsioni, dimostrando un'attrazione per l'oscuro e il nascosto. La sua natura la spinge a compiere furti ed assistervi con piacere. Questa affinità per il mondo dell'ombra si traduce anche nel suo amore per la segretezza e la riservatezza, mentre disprezza gli approcci diretti e invasivi. La personalità di Cuore Oscuro è multiforme, pur mostrando una scorza dura e spigolosa, nasconde un lato più dolce e vulnerabile. Odia la crudeltà gratuita e eccessiva, ma è disposta a tollerarla se giustificata da motivi validi. Questa dualità si riflette anche nella sua reazione all'invasione della sua privacy, detesta qualsiasi atto di invadenza e giudizio nei suoi confronti, enfatizzando la sua necessità di segretezza. Una delle caratteristiche distintive di Cuore Oscuro è la rilevanza dei check di intuizione nelle sue scene più cruciali. La sua capacità di eludere tali verifiche costruisce una risorsa preziosa, permettendo ai giocatori di scoprire ulteriori strati della sua personalità e di ottenere vantaggi strategici nelle interazioni con lei. Ora andiamo a vedere cosa apprezza questo personaggio. Allora, dobbiamo salvare lei all'interno del Nautilod, ovviamente la prima parte dove ci trova la navicella la dobbiamo andare a salvare per averla come compagna, concordare nella ricerca di un guaritore e altre decisioni cruciali, riuscire a calmare gli animali dimostrando un legame col mondo naturale, salvare varie creature, quindi convincere avventurieri e banditi ad abbandonare la propria cattiva condotta. Scherzare su Lae'zel, dimostrando il suo spirito giocoso. Superare check di religione, sottolineando la sua fede e conoscenza. Riuscire a evitare pagamenti e ottenere servizi gratuitamente attraverso l'inganno. Dunque invece le cose che invece disprezza sono andare d'accordo con l'Izil, evitando il loro contrasto. Infatti abbiamo visto che a lei non gli andava tanto a genio. Mettere in discussione la sua fede in Char, coinvolgersi in atti crudeli senza una valida ragione, invadere la sua privacy o giudicare le sue azioni e interferire negli affari altrui respingendo chiunque cerchi di imporre la propria volontà. Concludendo, per innamorarsi di Cuore Oscuro devi avere un indice di approvazione abbastanza alto con lei, quindi dovete andare a fare tutte queste azioni positive nei suoi confronti in modo che la barra che c'è che hanno ogni personaggio si vada ad alzare. Avvicinati a lei durante la celebrazione. Dopo una piccola chiacchierata sulle tue recenti avventure, ti chiederà di condividere una bottiglia di vino. Dille che la troverai dopo che tutti si saranno ritirati per la notte. Per avere la scena romantica con Cuore Oscuro dovrai tornare al tuo sacco a pelo, selezionare il suo nome e raggiungerla alle cascate. Da lì partirà una breve conversazione con in mano un calice di vino e dopo ci sarà una scena molto romantica dove riuscirete a ottenere semplicemente un bacio. Questa è una delle scene più romantiche e decisamente più tranquille di tutto Baldur's Gate 3. Aspettati una scena d'amore più esplicita molto più avanti nel gioco. Questo è quello che dovete fare, quindi alzare il più possibile la simpatia con questo personaggio per riuscire poi ad avere questa serata super romantica. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se vi interessa conoscere altri trucchi per conquistare altri personaggi di Baldur's Gate 3 e mi raccomando mettete un bel mi piace e come sempre se ancora non l'avete fatto mi raccomando iscrivetevi al canale. Ciao a tutti e alla prossima!